Si fa fatica a trovarlo, però abbiamo recuperato il trailer, forse, era il trailer di questo film. Lo possiamo far vedere? Certo. Super Cagliazzo, a stasera c'è Cacceland. Super Cagliazzo. Super Cagliazzo. Super Cagliazzo. Ci vorrebbero più Super Cagliazzo al mondo. Più Super Cagliazzo. Massi. In bocca al lupo, per la nuova stagione di Mare Fuori, ma quella ormai l'avete completata e sarà un grandissimo successo. In bocca al lupo per tutti i tuoi prossimi progetti. Vai via da solo o chiami i tuoi ragazzi? Quei ragazzi. Come vuoi tu. Si, si. La, la, la. Come vuoi. River Cagliazzo. Grazie a tutti.